Ciao e benvenuti nel video delle location del film Crudelia Crudelia è il film di prossima uscita basato sul personaggio di Crudelia DeMond Ho fatto una piccola ricerca sulle location che ho visto nel trailer e qualcuna l'ho trovata, infatti adesso ve le rencherò tutte Inizierei con il cancello di Hell Hole dove vediamo Crudelia attraversarlo con l'auto proprio nel trailer per l'appunto e si trova proprio qui a Engelfield è bellissimo comunque questo posto molto dove che il sangue del pipistrello o che la smetto comunque Engelfield House è una casa di campagna elisabettiana ho letto che i giardini sono aperti al pubblico tutto l'anno però non so, questa è un'informazione che ho trovato su internet ho trovato questa foto panoramica anche se un po' stortina un'altra location che ho trovato e vediamo sempre nel trailer è il palazzo verso il quale cammina Emma Stone con la scritta Liberty che tra l'altro è vicinissimo a una location dove hanno girato anche Ice Wild Chat di Stanley Kubrick uno dei miei film preferiti grazie furgone questa strada comunque è veramente tanto trafficata anche quando ci sono stata era così, piana zeppa di macchine comunque un casino comunque Liberty è un magazzino di lusso veramente grande e le sue origini risalgono al 1875 per costruirlo tra l'altro sono stati utilizzati più di tipo 680 metri cubi di legname di navi ecco lui ciao mamma sono Google Maps sono Google Maps sono su Google Maps l'ultima location che sono riuscita a trovare è il bellissimo complesso dove vediamo Crudella Damon cavalcare uno scooter tra la folla e si vedono anche delle scritte, le scritte con scritto Cruella sopra qui, sopra questo edificio è il Royal Naval College ok no, è bellissimo anche questo parco con la città che si vede in fondo vediamo cosa c'è qui qui c'è un bug oh, adesso molto meglio grazie mille John comunque il Royal Naval College è stato un istituto di addestramento che forniva corsi per ufficiale di marina militare il video delle location di Crudella termina qui spero che vi sia piaciuto e ci vediamo al prossimo video ciao ciao